Presentata a Udine la prima edizione in friulano del calendario storico dei Carabinieri. Armando Mucchino. È una delle pubblicazioni più prestigiose d'Italia, edita ormai dal 1928, oggetto di collezione a livello internazionale. È il calendario storico dei Carabinieri che con il 2023 parlerà anche in marilenghe. L'edizione friulana in collaborazione tra l'Arma e l'Arlef, l'Agenzia regionale per le lingue furlane, è stata presentata a Udine alla Legione Carabinieri dal generale Francesco Azzeni, che ha sottolineato come l'iniziativa suggelli il forte legame dei Carabinieri col territorio e la collettività. Quest'anno il calendario propone i temi della tutela ambientale, recepiti anche dalla Costituzione, e propri dei Carabinieri, che nel 2017 hanno acquisito le competenze e risorse del Corpo Forestale dello Stato, rendendo così l'Arma la più grande forza di polizia ambientale d'Europa. Il calendario è riconosciuto a livello internazionale come un'icona di ricercatezza grafica. Quella in marilenghe è una delle 10 lingue in cui è stato tradotto, compreso il cinese, arabo e sardo. Si tratta, è stato sottolineato, di un vero e proprio omaggio alla lingua e cultura dei friulani.